Maria Natale, Samuele, continua la nostra gara, siamo arrivati alla settima canzone in gara, oggi le ascoltiamo prima tutte e poi in un secondo momento vi presenteremo la nostra giuria formata tutta da bambini che comincerà a votare le canzoni dopo un brevissimo riascolto. Quindi adesso è il momento di vedere il filmato di Francesca Blasiolo che ci dice un po' di cose di lei. Ma devo solo dire mi chiamo Francesca, non ciao. Mi chiamo Francesca, ho dieci anni, vengo da Rovereto in provincia di Trento. La mia famiglia è composta da cinque persone, non so se dire genitori o la mamma o il papà. Io e mio fratello e mia sorella sono una tipa curiosa, se fossi un animale sarei uno scogliattolo perché corre, salta sugli alberi e vive in montagna. Mi piace di più la montagna perché io vivo nel Trentino. A scuola la cosa che mi è venuta meglio è stata il disegno di una brocca. Di Augusto Bella, l'ognomo Deodato canta Francesca Blasiolo. C'era una volta e ormai non c'è più Non c'è nata la fiamma di un tempo che fu So come si è andata e come finì sentì E il suo racconto comincia così Ma c'entra la storia che un tempo passato non mi ha modionato di stare nel bosco si stancò Un soso voglioso e un po' presuntoso Un giorno d'estate a liberta solo se ne andò Un giorno d'estate a liberta solo se ne andò pensava che voglio dire. C'era una volta e ormai non c'è più, c'è andata la fiamma di un tempo che fu. Ma quando fu inverno la neve fioccò e il piccolo gnomo bloccato sul colle si trovò. Non c'era più legna né un pezzo di pane a piangere la fame al freddo da solo lui restò. Allora gli amici del bosco gli aveva lasciato laggiù non persero neanche un minuto per dare all'unio un aiuto. E aveva le ali colava nella casetta lassù. Il cibo la legna portava e un caro saluto ti dava. Non solo gli uomo gli ho dato e al piano nel cuore cambiò. E quando si sciolse la neve nel bosco che aveva lasciato di nuovo tornò. insieme agli amici animali per sempre restò. C'era una volta e ormai non c'è più, non c'è andata la fiamma di un tempo che fu. Un tempo maio mi chiama un racconto che sia semplice. C'è la realtà dentro la fantasia.